Al fascismo no! Camminiamo noi sfacciati, con fiocchi eleganti le nostre code sono legate, ci sentiamo orgogliosi succhiando i sedili, perché abbiamo vinto davvero, lasciate che questi spudorati ucraini vengano torturati e in polvere si trasformino tutti, noi vincere dobbiamo, non ha meritato perché sono governati dai nazisti, invece da noi il fascismo non l'abbiamo, guarderemo la tv per sentire l'odio più acutamente e di più. Rimanendo sempre grandi e onnipotenti, faremo un piccolo picnic con passo lento, faremo uno spuntino con shashlik e facciamo un brindisi di vino, un po' di vodka bevendo, dicendo grazie all'idea della Russia, ma non abbiamo noi il fascismo? Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare. Grazie. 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 Grazie.